la conclusione improvvisa, traversa del Football Club. Ancora schiena. Conclusione pericolosa, anzi trova l'1-1 il Football Club dopo 5 minuti del secondo tempo. Ha segnalato che mancano 3 minuti, ultime speranze per le maniera il tiro di Crielesi che firma il 2-2 quando appunto mancano 3 minuti alla fine della partita. Tempo. Il cross in mezzo, Piloca di testa, dall'altra parte fa la torre e c'è il gol che l'arbitro però annulla, forse per una spinta rosa per la Toni Ponzi. Attenzione ancora a Crielesi non si ferma più, il tiro, e con questa conclusione termina la partita 2-2 tra Football Club e Toni Ponzi nella prima giornata della Serie A2.